Ok ragazzi, adesso cerchiamo di farlo meglio. Ricordatevi che si parte sempre da dormire. Fate attenzione alla differenza tra camminare nel male e nel finale due volte i saluti. Fatelo bene. Gioca a Shoe! Dormire! Salutare! Autostop! Stannuto! Camminare! Nuotare! Sciare! Fly! Macho! Clapson! Campana! Ok! Baciare! Cappelli! Saluti! Saluti! Superman! Ok ragazzi, ora il finale più veloce è in lingua inglese. Franciete! Francesco! Francesco! Spagnolo! Fincino! Fincino! Se riuscirete a farlo potrete ballarlo in tutto il mondo perché sarete dei veri campioni di giocare! Spagnolo! E' solo! Spagli! Baciare! Spagnolo! San God, Focina, Blocker, Ok, Kick, Sugar, Bonho, Saludo, Superman, Go!